2019. Qui a Brindisi la Lega commemora i martiri delle foibe e lo fa al casale sotto il monumento al marinaio attraverso la deposizione di un mazzo di fiori. Stare dietro lui. Adesso è opportuno anche recitare una preghiera dedicata appositamente a questo evento e a tutti gli italiani, anche ai non italiani che furono trucidati dai comunisti slavi e gettati nelle foibe, in queste fosse terribili, e si trattò di un vero e proprio genocidio, perché i nemici da battere erano i nostri confratelli italiani, anche indipendentemente dal loro credo politico. Girati verso la telecamera. Così. Preghiera per le vittime delle foibe, composta nel 1959 da Monsignor Antonio Santin, arcivescovo di Trieste e Capodistria. O Dio, Signore della vita e della morte, dalla luce e delle tenebre, dalla profondità di questa terra e di questo nostro dolore, noi gridiamo a Te. Ascolta, Signore, la nostra voce. Noi siamo venuti qui per innalzare le nostre povere preghiere e deporre i nostri fiori, ma anche a prendere l'insegnamento che sale dal sacrificio di questi morti. E ci rivolgiamo a Te, perché Tu hai raccolto l'ultimo loro grido, l'ultimo loro respiro. Questo calvario, col vertice sprofondato nelle viscere della terra, costituisce una grande cattedra che indica nella giustizia e nell'amore le vie della pace. Ebbene, Signore, Principe della pace, concedi a noi la Tua pace. Dona conforto alle spose, alle madri, alle sorelle, ai figli di coloro che si trovano in tutte le foibe di questa nostra triste terra. E a tutti noi che siamo vivi e sentiamo pesare ogni giorno sul cuore la pena per questi morti, profonda come le voragini che li accolgono. Tu sei il vivente, il Signore, e in Te essi vivono. Che se ancora la loro purificazione non è perfetta, noi Ti offriamo, Dio, santo e giusto, la nostra preghiera, la nostra angoscia, i nostri sacrifici, perché giungano presto a gioire dello splendore del Tuo volto, e a noi dona rassegnazione e fortezza, saggezza e bontà. Tu ci hai detto: beati i misericordiosi, perché saranno chiamati figli di Dio. Beati coloro che piangono, perché saranno consolati. Ma anche beati quelli che hanno fame e sete di giustizia, perché saranno saziati in Te, o Signore. Perché è sempre apparente e temporaneo il trionfo dell'iniquità. Così sia. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome. Venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen.